Anno scolastico avviato e con esso non mancano le segnalazioni delle famiglie che frequentando i vari pressi scolastici mettono in luce le cose che non funzionano nei pressi delle scuole. È il caso di via Modigliani dove alcuni genitori segnalano la mancata potatura delle piante che costeggiano il parcheggio con le fronde che praticamente poggiano sulle automobili in sosta e dove non è possibile fermarsi e attendere l'uscita dei bambini dal plesso Dante Alighieri. Era accaduto già in Viale della Vittoria dove per la potatura si è aspettato l'inizio della scuola. Aspettano ancora intanto in via Modigliani. Sempre in zona, nell'attiguo parcheggio, un cittadino segnala alla nostra redazione con alcune foto come andrebbe sistemata, almeno chiarita, la segnaletica stradale. Da un lato è posto il cartello che indica la direzione obbligatoria verso un'area dove poi è a posto invece il divieto di accesso. Ci spostiamo alla perriera al presso scolastico della scuola dell'infanzia dove con l'inizio del nuovo anno scolastico e l'obbligo degli ingressi contingentati è emersa ancora di più la precarietà della strada che costeggia Piazza La Rosa. Sono tre gli ingressi da tre punti diversi dell'istituto. Uno di questi insiste proprio sulla strada che da anni attende di essere sistemata. Diverse le buche che con le prime piogge si sono già trasformate in pozzanghere e che complicano il transito delle vetture e l'ingresso dei bambini a scuola accompagnate dai genitori. Chiedono le famiglie dei piccoli che frequentano il plesso perriera che l'amministrazione intervenga con la sistemazione della strada e la sua chiusura al transito negli orari di entrate e uscita dalla scuola. Appello che rivolgono anche alla direzione della scuola affinché il problema venga sollecitato e risolto dal momento che è inevitabile quest'anno l'ingresso da quel lato della scuola. Chiudiamo con una perdita idrica che in via Valverde affermano i cittadini che hanno contattato la nostra redazione risale ad almeno tre mesi fa mesi in cui ad ogni erogazione la strada si riempie di acqua sprecata sull'asfalto per la cui sistemazione nessuno ha ancora pensato di provvedere.